Tragedia nella notte di Halloween all'impianto sportivo di Rivabella di Rimini in via 25 marzo. Un 58enne riminese, verosimilmente il custode, è rimasto ucciso in un incendio che ha completamente distrutto gli spogliatoi del campo da calcetto adiacente al campo da rugby. L'ipotesi più accreditata è che si tratti di una disgrazia, di un rogo scoppiato in maniera accidentale. Vicino al corpo del 58enne completamente carbonizzato è stata infatti trovata una stufetta probabilmente utilizzata dall'uomo per riscaldare l'ambiente. Sembra non si tratti di un incendio provocato da vandali, non sono stati infatti trovati segnali di effrazione. L'allarme è scattato intorno alle 3 di notte, quando un cittadino ha allertato i soccorsi vedendo le fiamme. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco assieme alle volanti della polizia che stanno conducendo le indagini. Si sa?